Eccoci qua, adesso stavo cercando dove è finito Grizzly che me lo sono perso in mezzo a sto bosco qua Ho fatto un giro, sono tre quarti d'ora, un'oretta, che giriamo, beh non ho avuto un segnale Ma zero, proprio niente, né ferraccia né segnali buoni, ho trovato solo un bossolo Ma per grazia di Dio perché veramente non c'è niente, io non ho mai trovato un posto così pulito Giusto due lattine all'inizio, adesso vediamo dove è finito quell'altro che si è già perso nella boscaglia Adesso proviamo a spostarci magari in qualche campo incolto Sparito, non si sente neanche il rumore del metal, non so neanche dove è finito Domani facciamo un altro girettino in spiaggia, domani in direzione Jesolo E in mattinata, partiamo un po' prima, così stiamo fuori un po' di più, dovrebbe essere bel tempo Vediamo come va Niente, ce lo siamo giocati Vabbè, tanto la macchina ce l'ho io, quindi male che vado lo lascio qua Torno a casa a piedi, tanto è vicino Per sicuro questo qua preso e partito dall'altra parte senza dirmi niente Comunque oggi si sta bene, è una bella giornata, non fa freddissimo, non c'è vento Solo che abbiamo poco tempo, abbiamo un paio d'ore, perché poi stasera abbiamo due ore da fare Quindi abbiamo detto usciamo, vediamo com'è Ma a vederla così la vedo grigia Niente, mi sa che toccherà aspettarlo qua l'entrata Aia Spacco il metal da solo Pausa Dove si stuferà quando non troverà niente, no? Ecco dove posso andare io Dunque qua C'è un campo, però lì c'è il trattore che sta Arando, non vorrei a rompere le balle Perché c'è l'altro boschetto lì dove avevamo prima Dove c'è un divano che qualche babeo rincoglionito l'ha lasciato lì Abbiamo iniziato con un campo laggiù in fondo dove ho messo la macchina C'erano un paio di campi incolti, magari c'è qualche cosina lì Ma avevamo trovato solo due schifezze, proprio inondizia Qua ho visto un paio di pneumatici nel mezzo E basta, ma proprio è una roba assurda C'è ancora sabbia della settimana scorsa nel gilet E' proprio una cosa assurda Cioè, proprio zero Anche mettendo all metal Zero segnali Pulito, pulito Stranamente Qui di solito qualche schifezza viene sempre fuori Comunque Niente, ma devo aspettarlo Adesso provo a chiamarlo Vediamo dov'è Devo recuperare due walkie-talkie qua Anche se no Ci perdiamo nel mezzo dei boschi Buon Allora Adesso vedo di raccattarlo Poi ci sentiamo più tardi Ciao